Salve a tutti ragazzi e bentornati su quei due sul server 2 con rocket league questa sarà una partita intensa me lo sento Semi professionista ce la possiamo fare ce la possiamo fare perché noi ormai siamo semi Madonna perché è partito così a razzo più di tutti Ragazzi! Madonna! Segna! Madonna! Segna! Ma perché è partito più a razzo del solito? Guarda là Non lo so È partito a razzo la maschina Forse il tempo? Il tempo sullo zero? Tarsi non lo so È la prima volta che mi succede Vabbè 1 a 0 ragazzi non ancora si inizia già siamo sull'1 a 0 Buono così No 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 Vabbè sei stupido però Si stava emozionato Che cazzo? Che cazzo? No dai ragazzi no No Ragazzi Ragazzi Non ci ho capito un cazzo No vedi? Ce ne siamo andati tutte e due a prostituta No ma ha fermato la macchina Vabbè non fai Uno pari Uno pari Riazzeriamo Riazzeriamo tutto Vedete perché non vogliamo fare partite Raffanculo Le classificate? Le classificate perché si rischiano stesse cose Che imbalidano poi la partita E non puoi uscire perché sennò vieni penalizzato Non puoi giocare per un quarto d'ora Ok Oh me l'hai spostata maledetto Ma non ti ho toccato No no si è stato tutto Ti ho visto quale sembra Non è Scusate lui No no Vabbè Prendo un po' il turbo E così Buona così Vai Turbo tu Turbo io Dai che palle Su Oh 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 No Si si come no Buono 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 Passamela passamela Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Ripreso il turbo Occhio Buono Ottimo No No Buono così Buono così 2 a 1 Buono così Guarda lì che gole ragazzi C'è uno che c'ha Invece è entrato BAM Uno c'è un 28 di ping Meno di noi L'altro più di noi Forse per quello che è BAM C'è l'arri Beh per intanto Ma si sono presi un gollazzo Oppa Allora mi prendo Il turbo E cerco di buttartela Da un'altra parte No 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 va bene No va bene così Aspetta che Oh che cavolo Dai su Ogni tanto evito proprio la palla Per Per fargliela Sprendere a loro Perché tanto arrivano No No Talmente di fretta Si che ce la mettono in via No vabbè Invece questa Guarda quanto l'hanno presa calma Nessuno gli è corso dietro A questo Vabbè non fa niente Due pari Non fa niente Partita molto combattuta Vabbè non Ce la facciamo Ce la facciamo Beh il mondo non è fatto solo di Gente forte e scarsi Il mondo è fatto anche di gente Che semplicemente Ti dà filo da torcere No perché mi sposti Da quando sto in mezzo Al cazzo Per evitare di metterglielo in culo Alla madonna Dove sei? Tipo Ma dai Su Cazzo però Madonna Vuoi vedere che scappavi dentro Vabbè ero saltato contro il muro Ma senti Ma stai giocando con me O contro il mio astugio? Tu ve la palla dovete entrare Dai Mo si Dai che entro Che cavolo Porcaccia la miseria Sono pieni di turbo loro È vero? Sono proprio sburbano Buono così Rifacciamogli il giochetto Il giochetto della distruzione Loro ritornano a manetta Finiscono il turbo Io non c'ho turbo Non c'ho niente Loro c'hanno un punto in due Porca Eva Vabbè Sti stato bello Perché mi ha proprio rubato la palla Cioè Non potevo fare assolutamente niente Guarda Io non mi aspettavo proprio che arrivasse Dai va bene Mi piace Mi piace Combattuta Possiamo farcela Due minuti Oh Attenzione Attenzione No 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 Che cavolo Ok Madonna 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 Non mi ha fatto in tempo a saltare Sono tornato indietro Due acqua Due minuti Due gol Dai La sfida si fa sempre più dura Ce la possiamo fare Ok Eccoci Eccoci C'è un ripallo Volo No Cazzo Però questa è sfiga Oh Buono No Vai No No Dimmi quando me la risbatti di là Così evito di spreare il tubo a cazzo Ok Dai al centro Non stare mai sulla mia stessa fascia Sì ma Buono così Allora Vai Buttaglia dentro Bravissimo Bravo A cagare Vai Buono Buono così Stanno affasuta questi Bella Bella Così ci vuole La cattive Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Un gol Un gol Per arrivare al pareggio Oh Siamo volati tutti quanti Tranne te Avevo puntato un attimino La bussola in avanti Vai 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 Ce la puoi fare Oh Finito il turbo No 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 Bella Bella Tu ho visto che lo spingevi Eh beh Per forza Stavo lì Non c'ho il turbo L'unica arma che ho Sono gli spintoni Vai Vai No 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 Merda Ah sono 35 Ok L'ho pigliato magicamente in giro E dai Vedo la palla Ok ci sono Ok Spinto avanti Bravo Caputta Bomba Ci ha fregato a tutti e due Ci ha fregato Comunque lagga eh Ti dico che lagga Perché soprattutto quando corri Si vede proprio la botta che rallenta Vabbè però è sostenibile Rispetto a quello che ci succede di solito Ok Vai vai Va bene raga è andata male È andata male Però molto combattuta Io gliela farei vedere Ma è stata colpa del lag Sono abbastanza sicuro di questa cosa